Questa è una storia vera, ma vera veramente, un poco paurosa e un poco divertente. C'era una volta un mostro, un incubo feroce che aveva brutto il viso e grossa anche la voce, entrava dentro ai sogni in tutte le occasioni ed era veramente il re degli sbruffoni. Diceva presuntuoso, è cosa assai sicura, nessuno più di me è bravo a far paura, guardatemi, ammiratemi, mi basta un sol momento e dieci, cento, mille, io tutti li spavento. A chi si loda troppo, a volte lo si vede, di far brutta figura, purtroppo, poi succede. Lui si calò una notte dal buco del camino e silenzioso entrò nel sogno di un bambino. Aprì la grande bocca, con aria ben cattiva, ma il bimbo era tranquillo e non si impensieriva. Anzi, gli disse, mostro, lo so che non sei vero, che i mostri non esistono, non è certo un mistero e per dimostrazione veloce gli occhi aprì. Il mostro si dissolse e l'incubo finì. Il mostro si è vero, che i mostri non esistono, non è certo